E tutto l'impegno che io ho fatto come educatore e formatore negli ultimi 15 anni è stato, in parallelo all'azione di solidarietà, un lavoro di ricerca sugli stereotipi, pregiudizi, tutte le disinformazioni che in qualche modo, come diceva anche lui poco fa, condizionano la nostra mente e in qualche modo paralizzano, incatenano soprattutto i più giovani, ma non solo, rispetto alla possibilità di creare un futuro migliore. Quindi io vado anche un pochino oltre personalmente, a rischio di sbagliare rispetto alla logica gramsciana del pessimismo della ragione. Io credo che la ragione ci dovrebbe proprio spingere a essere ottimisti. Poi sicuramente condivido la parte della volontà, ma io intravedo in questo periodo soprattutto dei segnali a livello locale, nazionale, globale, che vengono volutamente oscurati a livello di mass media, secondo me, perché darebbero un po' troppo forza a quello che sta realmente accadendo e chi lo promuove. Appunto, non è vero che tutto va peggio, l'impegno di tanti per un domani migliore sta già cambiando il mondo. È un libro che ha suscitato un sbaglio incredibile, la gente ha pensato, a partire dai miei migliori amici, chi mi vuole bene, che io avessi battuto la testa, avessi iniziato a bere, drogarmi, qualcosa del genere. E, anzi, inizialmente hanno pensato se fosse un titolo ironico. Mi hanno detto, sapendo del mio impegno in Africa, dell'educazione, alla pace, mi hanno detto, in che senso dici che non è vero che tutto va peggio? Per dire ironicamente che siamo proprio la frutta. E io ho detto, no, se avessi voluto dire siamo proprio la frutta, avrei scritto siamo proprio la frutta. Mi piace, se ricordo bene, sia il vostro parlare sì, sì, no, no, è facile, non è facile. Se ho scritto non è vero che tutto va peggio, perché volevo dire non è vero che tutto va peggio. Sottotitolo, l'impegno di tanti per un domani migliore sta già cambiando il mondo. Qui noi raccontiamo non i buoni propositi di ciò che vorremmo vedere, ma ciò che già è successo. I progressi realizzati dal punto di vista dei diritti umani, dell'ambiente, della sostenibilità, della pace, della giustizia, del rispetto delle culture negli ultimi 50 anni, frutto dell'impegno di milioni, centinaia di milioni di persone nel sud e nel nord del mondo che si battono per un domani migliore. Progressi assolutamente invisibili, l'esatto opposto della percezione di cui vi invito a fare attenzione. Voglio essere provocatore. Noi non dobbiamo essere complici nel diffondere questa immagine di un mondo che va a rotoli, che è funzionale ai sistemi di potere. Provate a riflettere. Se volessero convincerci che tutto è a posto, ci riuscirebbero, giusto? Se invece tutta l'informazione che passa in TV va nella direzione di alimentare un senso di sgomento, di disperazione, la sensazione che tutti siamo alla fine, all'apocalisse, no? Voglio dire, se possiamo vedere una pubblicità, non so se ve la ricordate, il progetto Mari Domani, in cui si vendono villette a schiera in collina, Sant'Arcangelo di Romagna, con la prospettiva che con l'innalzamento del livello del mare di, non mi ricordo, 15 metri, si sarebbero poi trasformate in case vista mare, poi salvo scoprire che era una bufala, insomma, però voglio dire, il fatto che molte persone abbiano abboccato, telefonato, numero verde, testimonia del livello di terrore con cui la popolazione si è abituata a convivere come fosse una cosa ordinaria. Sì, vabbè, il mondo sta per finire, però, come dire, non è che io stasera posso farmi di mangiare, portarmi una pizza, anche se il mondo sta per finire. Però la sensazione è quella che non ci sia più nulla da fare, ci abbiamo provato, non ci siamo riusciti. Cioè, i ragazzi soprattutto, ve lo dico perché ne incontra migliaia, ma non solo i ragazzi, anche gli adulti, hanno questa sensazione che il mondo stia andando a rotoli, stia deragliando, sia impazzito, tutto vada peggio. Non è vero, perché se voi andate a vedere i dati, io l'ho fatto, mi sono davvero massacrato per 3 anni a fare ricerche, statistiche, verifiche delle fonti in maniera puntuale, con consulenze anche dall'estero, di tutte le ricerche, istituti di ricerca, università, eccetera, voi scoprirete che ci sono stati progressi straordinari, assolutamente invisibili, che vanno nella direzione opposta di quello che la TV volutamente ci vuole trasmettere.